Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. L'altro lato della pineta era così buio, solitario, rovinoso. Grazie a tutti. Vi amano, vi amano, vi amano. Vi temo, vi liberisco. Essere con voi sembra una cosa tanto facile, ma cosa tanto facile non è. Cristo non ebbe così facile disegno nella mia potenza di disingarmi. Cristo ebbe con sé la spada e la guaina io non ebbe alcuna sorpresa. Candore non è così buio, benedio, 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 benedio. Non è così buio, benedio, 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 benedio. Vi amo, vi amerei. Tante cose nel cielo nei frati raccontano di amore che fugge, amore che fugge dentro le case. essere come voi. Non è così facile, sembra cosa tanto facile essere come voi, ma cosa tanto facile non è. Perdonatemi, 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 perdonatemi. Vi amo, vi avrei amato, vi amo. Ho per voi l'amore più sorpreso, più sorpreso che si possa immaginare. Vi amo, vi venero, vi riberisco, vi ritraccio in tutte le pinete, vi ritrovo in ogni cantuccio. ed è vostra la vita che ho perso. Grazie. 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 Grazie.